Marzamemi, signori Collaboratore Mi sposta la pietra, per favore Gesù Oh, che schifo Signori, blatte, problemi blatte Decine Tantissime Oh mio D Schiacciamo, collaboratore Un'altra, un'altra, ne sta uscendo un'altra Mamma mia Escono da queste Siamo proprio a Marzamemi qui Vicino alla X Sede Nemmeno riesco a parlare, signori È una cosa Obriosa Oh mio D Ne escono tantissime Da questo buco Io spero che qualcuno possa provvedere Eh sì Ecco, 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 ecco un'altra, un'altra da questa parte Mamma mia Devo staccare, mi sto sentendo male Ah No Marzamemi invasa dalle blatte È una cosa schifosa Grazie a tutti Grazie a tutti